Di qualcosa Ah no mi stavo attacando Spiega un po' il brodo in modo che poi anche gli amici non sanno la storia eccetera Manco tu la sai La storia nacque quando nel 1990 Sì nel secolo scorso Nel secolo scorso dormivamo anche qui Sì, eravamo giovani Eravamo giovani Poi un giorno ci siamo alzati la mattina Avevamo la testa che ci stava scoppiando Abbiamo detto ma scusate Se andiamo solamente la mattina e torniamo la sera Non è meglio, molto Ecco, e allora abbiamo cominciato così Messa i voti la mozione ha avuto l'unanimità Tutti gli applausi Tutti fanno quelle cose Noi eravamo gli unici che non avevano niente Solamente sacca, pelle e pietre Tutti vanno decathlon Noi eravamo quelli lì che c'eravamo Nella migliore dell'ipotesi in macchina Ma neanche Ma dolorosissima la situazione era uguale E poi niente E come mai si mangia il brodo, no? E' perché ero aperto Ma se non lo sai Allora che ti metti lì a fare il... Salute!